10 5, 4, 3, 2, 1 Vai, ritardo a poco, sinistra, 3 meno Subito destra, 4 lunga, apri 5 Subito sinistra, 4 meno, corta In destra, 4 corta, 100 Sfiora sinistra Subito destra, sinistra, 4 80 Destra, 4 50 sinistri Sinistra, 4 meno, corta 50 Al secondo rovescio, destra, 3 più 30 Ai lavori, sinistra, 3 80 sinistri Destra, 4 più, tieni Subito ritardo a poco, sinistra, 2 lascia E sinistra, 5 Per destra, 3 meno Subito sinistra, 3 più 3 più Per destra, sinistra, 4 meno Subito destra, 4 più, lascia Chiude, 4, corta 50 Al destra, 5 meno 30 Destra, 4 lunga 50 Destra, 4 più, corta 80 Sinistri Sinistra, 5 meno Per ritardo a molto Destra, 3 lunga 5 meno Destra, 3 lunga Subito sinistra, 3 meno 3 più 3 più 3 più 50 Ritardo a poco Ritardo a poco Destra, 2 chiude 2 chiude Subito sinistra, 3 2 tempi 2 tempi E sinistra, 4 meno 4 meno Lunga 50 Sfiora sinistra, 50 Sfiora sinistra, subito Destra, 3, corta Sfiora sinistra, 6 la lunga Lunga, lascia Per a rail 2 Secondo rail Sinistra, 4 più, corta E 30 Torrente sinistro Destra, 4 meno Lunga 30 Arrovescio Destra, 3 più Lascia E torrente destro 100 Torrente sinistro Cento vista Torrente destro E a sinistra, 5 di venta Torrente sinistro Subito destra, 3 In sinistra, 4 meno In ritardo molto Destra, 3 lunga E destra, 3 lunga Tieni 3 lunga Tieni Subito Ritarda molto Sinistra, 3 lunga 1 3 lunga Cento vista Sfiora destra Tornante sinistro Subito Subito tornante sinistro Sfiora destra, 3 lunga Per ritardo a poco Destra, 3 meno Apre 4 più, 50 Sinistra, 3 Sinistra, 3 Corta 50 Al paletto Al paletto destra, 6 Per ritardo a sinistra, 2 In tornante destro Tornante destro In sinistra, 4 meno In sinistra, 4 meno Tieni subito Destra, 2 50 Sinistra, 4 meno Diventa tornante sinistro Subito Destra, 4 più Vai Destra, 4 più Vai Per al paletto Destra, 5 Per sinistra, 3 meno Tieni In tornante destro 200 Apre 5 Al paletto Al paletto sinistra, 3 meno Corta E sfiora sinistra E destra, 3 più Clasha Su sfiora sinistra Subito Destra, 3 più Corta 20 Sinistra, 4 meno Corta 50 Al paletto di tardo Destra, 2 50 Sinistra, 4 meno Tieni E destra, 3 tieni Subito Sinistra, 3 più Lascia 3 più Lascia 150 Sinistra, 4 meno Per destra, 5 meno Subito Subito Sinistra, 3 100 Mista Ritardo a poco Destra, 3 tieni Subito Sinistra, 4 In destra, 3 più Subito Torrente sinistro Torrente sinistro Torrente destro, sporco Attenzione in uscita Sfiora sinistra In destra 4 Destra 4 Per ritardo a sinistra 3 più 2 tempi 80 1 2 80 Destra, 4 più 100 Tieni giù Al palo Tieni giù Al palo sinistra 3 più Sporca 150 Vai, vai, vai Bravo Sinistra, 4 lunga 80 80 Destra, 4 più Lascia Diventa 3 meno Tieni 3 meno Tieni Subito sinistra 3 meno 30 Destra, 4 50 Sconnessi Sinistra, 4 più Tieni Per destra, 3 più Lascia 100 Destri Destra, 3 più Lascia 100 Destri Ritardo a poco Sinistra, 3 Lascia Subito Sfiora destra 50 3 Lascia Subito Sfiora destra 50 Destra, 3 più Corta 80 Sinistra, 6 50 Al chiodo Ritarda Sinistra, 2 Meno Sporca Non mollarci tanto Ritardo molto Destra, 3 meno 50 Sfiora sinistra 100 Al cartello Destra, 4 meno Sporca Tieni 4 meno Sporca Tieni Subito Ritarda Sinistra, 3 Più Più Lunga 200 Destra, 5 80 A vista Destra, 5 Più Corta 80 A vista Attenzione Destra, 5 Meno 2 tempi 2 tempi Subito Compressione Sinistra, 3 più In destra, 5 Porca Porca Vai 200 Sfiora sinistra In destra, 3 più In destra, 3 Tieni Subito Sinistra, 2 più Apri 5 E destra, 3 più E destra, 3 più Lunga 100 100 vista 100 vista No, testa, 3 più 3, 3 più Lunga 100 Destra, 6 50 Sacrifica Destra, 4 Tieni Subito Sinistra, 3 Lascia Sfiora destra 20 Ritarda, poco Destra, 3 Tieni In ritarda Sinistra, 2 Sporca 150 vista Destra, 4 Tieni 4 Tieni Per sinistra, 4 Sporca 100 Destra, 5 E sinistra, 4 Lunga Sporca Tieni 4 Lunga Sporca Tieni Per destra, 4 Meno Tieni Subito Ritarda Sinistra, 4 Più Destra, 3 Più Lunga Sporca Per R Destra, 3 Meno Lunga E sinistra, 4 Più Sinistra, 4 Più 50 A rovescio Destra, 5 E destra, 3 Più Corta In sinistra, 5 Lunga Lunga Tieni Per destra, 4 Più Corta 50 4 Più Corta 50 Destra, 3 Sporca Tieni In sinistra, 4 Meno Sporca Lascia 4 Meno Sporca Lascia E ritorna Sacrifica Ritarda Monto Sinistra 2 Più Scusa Subito Subito Destra, 2 Lunga Apre 3 Tieni Subito Sinistra 2 Più 50 Destra, 4 Corta Lascia 50 Fine 1 1 2 1 1 2 2 3 1 3 3 6 5 7 5 Grazie a tutti. Grazie a tutti.